Buona moto, fuori Giacomì, saluta Giacomì! Allora, dove stavamo? A cazzi già, più o meno, stavo venendo giù da sta strada e non so per quale motivo, per quale ragione e con quale fortuna si è inchiodata la ruota dietro, quindi già ho potuto immaginare le bestemmie ho grippato, non ho grippato, che è successo? La moto non si è spenta, quindi deve essere successo qualcosa e si è inchiodata la ruota, la gallina è rimasta tirata e questa è la scommata che ho fatto E' rifatto, toglielo? E' rifatto, toglielo? Sì, sì Continua, fratelli, insetti, con la forza, fratelli e la palla E' finto le bestemmie Praticamente, deve venire caduto questo importante, non so Certamente, io, deve essere più gentile con noi Porco di****o! Le faccio del cazzo! Forse passa che ogni cosa che si sfidga, a tutti si sfidi questa fanca. Fai stracciazzo, ma che cazzo me ne frega! Basta che si toglia e porto un c***o, yandà casa con la moto. È deciso stai a 2! Mais oh freda lo vedo! Fratello vedo! Ma che vedo? La brugola sono sparata Ma che cazzo mi prega Forse sacrificando questa brugoletta Che sento tutta questa merda Troppo ne dobbiamo sacrificare proprio Quanto è lungo? Fratello! Ti giuro ho visto tazzi più piccoli Ci giuro che... Chi è che c'aveva ragione? Chi c'aveva ragione eh? Porca m***a Chi c'aveva ragione di stare a me? Dammi un altro sto schifo Guarda Eh? Siamo uguale Vero? Ce la vede quello che cazzo c'è? Ce la vede quello che c'è incastrato Qua mi pare di un po' Fratello non ho mai visto un bullone così lungo Perfetto Un po' è un cazzo, è un cazzo, è un cazzo mio scusa eh no, fratello, cacciavito ci vuole eccolo allora, ce l'abbiamo fatta abbiamo trovato l'intruso tra il pignone e la catena che era infilato tutto mezzo qua cioè io non lo so tutta sta roba tra la catena e il pignone stava ciao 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 ciao